Il Marchese e io abbiamo modestamente indagato sui metodi più consoni a sedurre le giovani donne dei paesi nordici e le nostre conclusioni sono che un improvviso attacco risulta di gran lunga più raccomandabile di un assalto di lunga durata. Di conseguenza il seduttore deve saper usare nel tempo stesso tenerezza e risolutezza, in modo che non vi sia alcun dubbio circa l'obiettivo finale. Sì, lo sappiamo bene. Una lieve pennellata di ardore e di focosità meridionale frammista o alternata a una certa moderazione, sì da ispirare desiderio interiore e fiducia. Lo sappiamo, lo sappiamo. Adoperare ogni tanto un vellutato tono romantico con un'ombra di dolore represso, che sappia fare presa sull'ingenua fantasia e suscitare compassione. Oh, qui noi siamo quasi geniali. Ogni frase o anche una mezza parola che rivelino calcolo o un interesse materiale sono severamente proibite. Perché ci hanno presi? Un casuale atteggiamento incredulo o cinico e viceversa qua e là consentito, direi anzi raccomandabile. Inoltre la donna nordica è sensibilissima ai toni carezzevoli, meglio se pronunciati con accento che riveli origini latine. Una maschia robusta bellezza è naturalmente di vantaggio, ma caso strano non è indispensabile. La donna nordica non è stata abituata ai complimenti, perciò i suoi pregi ed il suo abbigliamento si devono lodare con cautela e parsimonia. Se il seduttore è troppo premuroso, la donna ritiene che gli stia mentendo e la partita può considerarsi perduta. Ora, per concludere, la donna nordica è passionale, imprevedibile e indipendente. È donna leale e romantica, ma spietata quando ha deciso di donarsi. Di sovente ha i piedi molto gelati. Confondere i suoi atteggiamenti a volte impudichi con la sensualità è un errore catastrofico. È un essere inesperto, ma pieno di curiosità. D'estate è facilmente accessibile, d'inverno indossa troppi abiti. Assai di rado è una donna consapevole della sua femminilità e quindi è una preda facile. Le sue concezioni morali sono assai duttili e personali, perciò è difficile che resista a lungo.